E' una vita in quattro quarti per persone sole Una vita dove il tempo è sempre pieno e duole Mentre io che vivo a tre quarti mi sveglio la notte L'appraccio la luna e le grido Sono un pazzo, voi tanti siete voi Non lo so ma io vivo a tre quarti e va bene Così come una solo sto nato Noi veniamo dalla polvere, dal nulla Praticamente siamo nati nel 2013 in una pineta Sì è vero, da un reading di poesie improvvisato In estate era il 13 di agosto mi pare E da lì abbiamo cominciato a creare un progetto umano E poi musicale comune All'inizio dovevamo essere un gruppo di cover cantautorali Poi il primo locale nel quale avevamo trovato un ingaggio è fallito E quindi ci siamo reinventati come ineditisti Si può dire Vabbò